Ciao bella gente, oggi si va a casa di Mara, l'ultima dei tipetti che ci fanno fare minigiochi che sono più sfide all'ultimo sangue, comunque. Hello! E lei siamo Maratona, dobbiamo batterla nelle gare. Allora, Vinci che arriva prima al traguardo. Qua non c'è limite di tempo, ma ovviamente la ragazza qua è... Mara è programmata per arrivare al traguardo in un certo momento, quindi... Ok. Facciamo del nostro meglio. L'importante è solo arrivare alla fine, no? Non devo star qua a fare i fiori a tutta questa cosa. No, mi sta raggiungendo. Oh, how cute! Vabbè, ho perso un attimo di tempo. Yeah! Non è stato difficile. Yeah, ha vinto Kirby! Kirby, Kirby, you won the fucking game! Sì, nuovo livello! Una cosa che non ho detto è che... Adesso le sto sbloccando uno dopo l'altro, ma ovviamente dovete aver passato il livello dove fate la gara per poterla... Per partecipare, questo va per tutti i videogiochi. What? Per tutti i minigiochi, non per tutti i videogiochi, sì, certo. Campi in fiore, siamo già a livello 2, eh? Che arriva prima al traguardo. Sì, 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 sì. Oh, fuck! Ah, dopo un po' è stanca lei, eh? Beh, anche perché lei può volare, io no. Cavola, è in vantaggio. Fermati! Fermati! Non corre! Come on, up, up! Up, up in the way! Ce l'ho fatta. Però questo è stato più difficile. Spero che non ce ne siano troppi di questi. Il fatto è che mi mancano 34 stoffe, quindi potrebbero anche esserci 34 livelli di questa roba. Possibilmente. 4 su cascate arcobaleno, ok. D'acquardo. Let's do it! Let's do it! Let's do it! No Useless Perché l'ho fatto No Gaza man Che mi recupera subito quella cosa Quella cosa Mi spiace chiamarla quella cosa Opla No don't cry In pratica lei è più rapida di me Può volare Non deve fare niente però ogni tanto si deve riposare Grande svantaggio che ha Sto facendo tutto il primo tentativo Finora Meglio così Sono felice per te Dammi la stoffa Cos'è Tessuto verde Giungla di legumi Oh no In verticale Ok Calma Come on man Come on Come on Come on Bene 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 Cos'è questa Stoffa vizzosa Piramidi di sabbia 3 Già a livello 3 Quindi mi viene il dubbio che probabilmente non ci saranno 34 gare Allora Non ci saranno Cosa Nà La Nona Questa Cosa Si Lamentà Non Sì, sì, sì. Oh, yes Fantastico, quindi se subisco danni sono paralizzato per 3 secondi Fantastico Spero che siano quasi finite le tue dannate sfide 7 Fiume di lava Sperre Sì via chiesa tic cacchio stupide maratone grazie della stoffa fiamme ardenti 8 osa di cristallo vince che arriva prima il traguardo wow I will be so fucking happy farà il primo tentativo a meno che non sono di livello basso è molto difficile perché devi conoscere bene la strada devi sapere quando saltare oh fuck vedete per esempio adesso ho perso un secondo qua vai tira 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 vai continuo così cadi coso vai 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 ok qua cade uno qua vai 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 continuo così continuo vai occhio alle spine occhio al pollo e tira vai oh yeah oh yes sì il modo più semplice per fare queste cose è non farsi colpire perché mara è rapidissima fortunatamente si ferma ogni tanto cos'è questa vampino ok vampistrello dino giungla oh fuck dino giungla qua se cado una volta sono fregato perché se cado in acqua mi riporta indietro giusto diavolaccio sarò qui tutto il giorno lo so non dico qui per forza con questo ma con questa maledetta tipa e i suoi dannati le sue dannate sfide vai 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 prendi questo vai su prendi questo vai corri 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 prendi questo giù prendi prendi questo giù prendilo smack prendi giù vai vai dritto vai vai dritto dritto vai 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 ok no no di nuovo no fuck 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 no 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 yes oh fuck oh man ce l'ho fatta dannata amara un minuto esatto ci avrebbe messo lei ha già messo un attimino di meno shit ciao sono felice per te grazie mille cos'è sta roba antiche rovine cioè due gatti in croce su una parete equivale ad antiche rovine parco giochi jesus qui ci sarà da divertirsi non capisco perché bisogna essere dei pro per questi stupidi minigiochi ok calma bene si può saltare anche da qua e perdere un sacco di tempo in più alza quel piede fuck sono in ritardissimo come on ti prego yes oh più clementi no eh non so neanche che cavolo di livello siamo sono felice per te buonanotte ciao treni felici siamo solo la undici cacchio salto col fungo ok quelli in ascesa sono i peggiori quelli in ascesa sono i peggiori perché potete perdere così facilmente che nemmeno ve ne accorgete oh jesus oh oh yes fatto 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 via di dolciumi no fuck me vai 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 per l'amor del cielo vai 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 kirby vai kirby come on no oh shit oh ce l'ho fatta oh fuck mi spiace perché questi minigiochi sono stati più che altri che mi arrabio che dico shit che dico fuck che dico yeah mi spiace ma io odio le cose a tempo oh man se le odio e questi minigiochi sono tutti a tempo praticamente si sono tutti a tempo sono fatto 100 livelli di roba a tempo che stropoli il traguardo sarà magari dove dovevo mettere pigretta prima credo di aver fatto una mossa sbagliata che mi mette in un grande svantaggio adesso vedremo se ho ragione a parte queste che sono mosse sbagliatissime ma dico qualcosa di peggio anche ho fatto vai su vai su si questo sbagliato a fare no come on man come on come on yes eh solve eh solve eh solve blu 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 non mi puoi colpire blu oh man stavo sbagliando stavo andando nel corno sopra a fare il giochino delle note ci credo che non ci arrivavo puzzle toppa sorpresa yeah surprise spazze ex oh my God spazzo con scritto fuck per tutto il tempo e sarebbe descrizione perfetta di di quello che sta succedendo ho fatto un po' di volte questo naturalmente naturalmente oh what the fuck dov'è dov'è il maledetto traguardo boh so che lei non c'è arrivata bene si a lei danno un certo tempo quindi perché non mi mettono semplicemente il limite così so se sto andando troppo lento cioè ovviamente se perdo sto andando troppo lento ma di quanto invece di mettere quanto ci sto mettendo mettetemi quanto ci mette lei ad arrivarci così non devo sognarmelo io che ci mette 50 secondi perché avete deciso che oceano gloob gloob ok se è tutto sottacco se è tutto sottacco questo supongo che se è tutto sottacco se è tutto sottacco non è il momento qui è tutto sottacco se è tutto sottacco Oh man, oh man, oh man, oh man, oh man. Oh man, oh man, oh man, oh man, oh man, oh man. Dammi la tua dannata ricompensa. Acqua. Oceano. Accusa. Che numero siamo? 16? Ne ho fatte 15, adesso basta. Pausa, pausa, pausa. Ehi, bentornati, siamo ancora da Mara. Ho finito la 15, speriamo che ne restino solo poche, tipo 5 o così, perché... Isola segreta, la prima di livello 4, fuck. Vince che arriva prima al traguardo. Ormai Mara, Mara. È diventata la più odiosa, forse. Quarto tentativo. Come on, man. Vai, vai. Su di qua. Tac, tira. Vai. Vai. Entra. Su di qua. Su di qua. Fuori. Tac, tac. Entra. Fuori di qua. Vai. Corri. Su per la scala. Su per la scala. Su per la scala. Su. Vai. Vai. Vai, man. Vai. Corri. Yes. Oh, yeah. Oh, è impossibile farli la prima volta, a meno che non avete fortuna o non so cosa. O non siete gli assi del controllo di Kirby. Toppa morte. Bandiera pirata, ok. Via, wow, wow, wow. 17, profondità marine. Fammi indovinare, dobbiamo fuggire da quei pesci? In forma delfino. No. No, I just have to go fast as hell. Devo prendere le correnti giuste e non toccare i nemici. Vai, corrente. Ok, vai, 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 vai. Vai, man. Wow, fuck yeah. Cos'era? What? Eh, cosa, cosa? Best swimming pro. Pro swimming. Ecco. Yes. Questa è andata lì, c'è come l'olio. Mi sentite sorridere attraverso il microfono, vero? Tessuto blu. Can you hear my voice? Can you hear my nose? Campi nevati. Vince che arriva prima al traguardo. Campi nevati. Oh, le palle di neve, eh. Ah, qui, pro sliding. Oh, questa è... È malvagia a dir poco. Per fortuna è corta. Ok. Pro sliding, pro driving. Made it! Senza gomme da neve, eh? Oh, yes. Batufolo, cosa ci fai qua? Non l'ho ancora capito, sai. Non stai facendo niente per aiutarmi. Stoffa montagna, ok? 19, bite accoglienti. Oh, queste bite accoglienti continuano a proporme in ogni... Di uno di questi dannati minigiochi. Eh... Eh, gli devo anche aprire la porta, naturalmente. Lei attraversa tutto così in flawless victory mode. Maligna. Ha ha! Yes! Primo tentativo. Lei è stata lì a perdersi in aria e io... Sbam! Bang! Giù nel canestro. Uh! Cos'è? Stoffa... Stoffa? Stoffa maglia. Ok. Stoffa stoffosa. Ce ne sarà una chiamata così, guarda. Tipo l'ultima che ottengo. Ruote glaciali. Oh, fuck me! Oh no! Oh no! Mi recupera? No! No! Fuck! Fuck! Dov'era? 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 Neve! Fuck! Dannata slitta! Non andrà mai più in slitta in vita mia. Dopo queste dannate sfide. Oh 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 oh. Stupida slitta. Stupida slitta. Stupida! Fuck! Oh, fuck! Oh, fuck! So, so, yes! Oh! Dada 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 dada! Fuck you! I'm the best racing car ever. Peccato che ero una slitta, non una racing car. Abbiamo finito? Come on! No, non siamo ancora a livello 5, quindi non abbiamo finito. Right! Ah, Futuropoli. Oh, man! È come quello dei giocattoli, questo. Qui sto provando abbastanza. Abbastanza. Ok. Vai. No! Di... Oh! Ha vinto Kirby! Ha vinto Kirby! Per 6 decimi di millesimo! Wow, yeah! 37,68! Mancavano 4 decimi. Meno di 4 decimi, sono sicuro. Oh, quel dannato puzzle con le bilancie, what do I dire? Malefico. Che stoffa mi dai? Jeans. Cos'è? Jeans, no? Denim. Ma è denim la marca o jeans? Ok, vediamo cos'altro c'è! Scheda madre! Non so, dobbiamo fare nella scheda madre. ci vuole calma e il sangue è freddo, calma, yeah! Ci vuole, fuck! Stai calmo, stai calmo, stai calmo, stai calmo, stai calmo! Ho già sbagliato. Ok. Ho fatto meglio di prima. Vai! Yes! Macina quella miglia! Ha ha ha! Nella faccia tua, piccola Mara. Ah, sono così felice, guarda. Stellare, stellata, c'è il stellato. Cosmico! Percorso cosmico. Questo è quello con le meteore, huh? Oh, è duro questo. Anche abbastanza lunghino. Ok, vai. Di là. Vai. Stai basso. Parti! Su! Vai! Attaccati! Ok, man. Andiamo bene, andiamo bene. Vai! Su! Oh, man. Vai. Vai, cavalca. Vai. Vai. Yes! Cry baby. Cry. Yeah, c'è il stellato. Space. Galassia. Forresta di Wispy 24 Wow Siamo già al 24 Non siamo arrivati mai così avanti Vero? Cioè Il più alto che abbiamo fatto fino adesso Penso che sia a 20 Qua bisogna saper saltare Tanto anche Ok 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 Vai Vai Come on man Vai Yeah Wispy Wispy Fuck you Yes Yes Ancora Non mi immagino quelle a livello 5 Come cacchio saranno Bianca Stelline La prossima volta C'è ancora una prossima volta Oh Livello 5 Oh shit Torri tempestose Tutta col paracadute Vero? Ma qual è torri tempestose? Oh shit No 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 Yes Ha vinto Kirby Ha livello 5 My ass Yeah Confronto a ieri Ieri ero Pazzo furioso Mi ho preso un mezzo Ictus per Quella dannata sfida Gemma di Meta Knight Cos'è Ma che stoffa e marcia Che ci stai dando Stelle rotanti Almeno fossero Shuriken O calci rotanti Cos'è Palazzo fluttuante 26 Faccio una pausa Ok sono pronto Let's go Palazzo fluttuante Sono pronto ma sarà un disastro qua Se devo Se devo basarmi Sulle Sulle nuvole a molla Per arrivare lontano Oh no Noo Noo Oh no Noo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Puke my soul out. Come on, let's run away. I already hate this place. Fuck me. Oh my god, there's something wrong with me. Wait for me, you stupid asshole. I know you're gonna kick my ass. Come on, wait for me. You gotta be equal, otherwise you suck. Oh come on, go on my friend. You can run away from this. Come on, it's not hard at all. Fuck the spikes, kill me again. Fuck me, fuck me, fuck. My god, this is hard. It's frustrating as my ass. Go Kirby run as fuck because you're gonna lose your luck. Go up right away. Jump over this fucking guy. Come on, ride the stairs and run the cannonballs. Oh yeah, we're gonna maybe try and win today. Oh fuck. Run, run my friend. Come on, run. Run, you can take it, you cannot lose. Yeah, I did it. Now go up and take the fucking cannon now. Whoa. Oh, oh. Yes. Oh. Run, I'll kill my friend, come on. Ah. Hop, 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 hop. Run, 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 run. Mother God. Come on, run, run, run like a hell. Run, run like hell. Run, my friend, come on, run now. Go up. Go this cannon. Fuck. No, mancati, no, mancati. Come. Jump and jump and jump. Petty, jump, petty. Jump, jump, jump. Come on. Go down. Fuck you. Oh, damn it. I lost again, I suppose. Yeah, because I have to ride them and now she's already up top. Little Blade Ninja. Come on, do it now. Jump over this fucking guy. Run up the flight of stairs and now jump up the cannonballs. Go, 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 my friend. Up the fucking fucking hell. The cannon sucks on balls and I suck at aiming this shit. Come on, run like hell. Otherwise we're gonna make it. Come on. On the waddle-dee. Come on. On the cannonball. Run. Run the true. Over this guy. Yes, him too. Go the stairs. Take the cannonballs. Run. Run. Ride them. Take the cannonballs. Up the fuck. Okay, not more chance to screw up there. Fuck le spine. Fuck le spine. Mi sono già fregato, io lo so, però, però, io lo stesso io, io ci proverò. Ce la farò, forse domani sera. Come on, you can do it, Kirby, go away. Oh no, no. Oh no. Fuck. Ah. aaaaaaahhhhhhhhhhhh hah appappappappappapp come on man fuck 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 come on yes who no fuck yeah man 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 no ce n'è ancora basta Basta, castello dedede 28, antro della talpa Fuck, fuck this Pausa Ok, rieccomi, antro della talpa Oh my god Facciamo sta maratona Non dirmi che devo correre col coso della talpa Come on È un po' strano correre con la talpa Scavare come un infame Cioè come un infame rapido però Corri talpa kid Come on guys We can do it, we can do it, we can do it Yeah Talpa batte strano quadrato volante che somiglia a me Yeah Topatalpa Vampamandra Cos'è già? Ah, sì, sì, sì È una creatura strana È un nemico standard Per questo mi sembra strano Vabbè, magione oscura Eh, 4? È sceso il livello 29 Dimmi che è l'ultimo L'ultimo è di livello 4 Sarebbe epico Oh, questa è malvagissima Alla fine è malvagissima What the fuck No, la petaforma, la petaforma Fuck Oh, ascensore, ascensore, come, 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 come Yes, ha vinto Kirby Ah, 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 ah Yes, ha vinto Kirby Oh, man Ancora? Basta Quanti siamo? Sono felice per te, eh, so Ok 30 È l'ultimo? Scogliera fossile Vince il primo che arriva al traguardo È data di livello 4 E non 5 Mi suona di imbroglio Vabbè, non è detto che è l'ultimo Oh, fuck Oh, man Voglio, voglio essere Nick per questa Lui è più abile col delfino di me Vai No, no Non fermarmi ora Non fermarmi ora Non ora Come on Yes, primo tentativo Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah Oh Dimmi che è l'ultima, dimmi che è l'ultima Per favore Per favore Beh, che dire Ok Dammela qua Cos'è? Stoffa Whatever Fossile Bene Ok Ancora? No Yeah 30 ne aveva questa infame Oh yeah Ho finito Ho finito tutto al 100% Dimmi di sì, dimmi di sì, dimmi di sì Come on Ah What the fuck 97% Mi mancano ancora What is this shit 5 stoffe mi mancano ancora E sono Quelle lì in fila Se sono in fila Vuol dire che Se sono in fila Probabilmente Vuol dire che Che lo tengo Tutte allo stesso modo Eh Beh, sono meno contento Di aver finito i minigiochi Ma come cavolo faccio? Ho fatto tutto quello che c'è da fare Dammit Ci vediamo la prossima volta Dove andrò a vedere se riesco a trovare queste dannate 5 stoffe finali Bye bye Ciao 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 Ciao